Tacite like a tutti, io sono Linda Kelsang Santulama e benvenuti a Tibet TV, un settimanale in italiano che vi racconta le notizie di questa settimana sul Tibet, Sua Santità Dalai Lama e l'amministrazione centrale tibetana. Diamo prima un'occhiata ai titoli principali delle notizie. Sua Santità Dalai Lama lancia un appello per uno sforzo congiunto nel superare la minaccia globale. Sua Santità Dalai Lama condanna la morte dell'ambientalista Bahuguna. Il Sikyong Penpa Tsering presta giuramento e si impegna per la risoluzione pacifica del conflitto sino-tibetano. Il presidente della Camera degli Stati Uniti, Pelosi, i deputati e i ministeri di diversi paesi si congratulano con il neo Sikyong Penpa Tsering. Il Kashag uscente si congeda e riceve un'udienza virtuale con Sua Santità Dalai Lama. Il Dipartimento dell'Informazione e delle Relazioni Internazionali lancia il nuovo Museo del Tibet a Ganchen-Kishon. 70 anni di oppressione in Tibet. I ricercatori evidenziano le violazioni dei diritti e la distruzione da parte della Cina. Il gruppo trasversale del Parlamento scozzese sul Tibet spinge per una risposta globale al cambiamento climatico in Tibet. Un tibetano in Svizzera conclude un rally solitario di 1000 km per il Tibet. Mercoledì scorso è stato osservato come il giorno di luna piena di Sakadawa, noto anche come Buddha Purnima, il giorno che commemora la nascita del Buddha, l'illuminazione e il Mahaparinirvana. In questa occasione Sua Santità Dalai Lama ha invitato i suoi seguaci a unirsi per fare tutto il possibile per superare le minacce globali che affrontiamo, compresa la pandemia da Covid-19. Sua Santità Dalai Lama ha anche dato insegnamenti per i mongoli e i tibetani in questo giorno di buon auspicio. Il venerabile Karma Gelek Yutok, Kalon per la religione e la cultura dell'amministrazione centrale tibetana, ha anche tenuto un discorso in occasione del Vesak, il Buddha Purnima internazionale, organizzato dalla Confederazione Buddista Internazionale di Delhi e dalla Conferenza Buddista Asiatica per la Pace. Sua Santità il Dalai Lama ha espresso la sua tristezza nell'apprendere che il suo buon amico, Sri Sundarla Bahuguna, è morto all'età di 94 anni venerdì scorso. Sua Santità ammirava il modo in cui Sundarlal Bahuguna faceva dell'Ahimsa il nucleo delle sue instancabili campagne per proteggere l'ambiente. Penpa Tsering ha prestato giuramento come Sikyong del 16° Kashag giovedì mattina, presso la sede dell'amministrazione centrale tibetana. Sua Santità Dalai Lama si è rivolto virtualmente all'evento e si è congratulato con il nuovo Sikyong Penpa Tsering, mentre ha elogiato il Sikyong uscente, Lawson Singhi, per il suo eccezionale servizio durante i suoi 2 mandati negli ultimi 10 anni. Soffermandosi sui suoi sforzi per democratizzare la politica tibetana in Tibet e poi in esilio, Sua Santità ha detto che la democrazia tibetana in esilio non è una finzione, ma una vera e propria democrazia paragonabile a tutte le altre democrazie nel mondo. Dopo la cerimonia di giuramento, il Sikyong Penpa Tsering ha fatto il suo discorso inaugurale. Il Sikyong ha parlato del suo impegno nel cercare sollievo dalle sfide critiche che il Tibet è in pericolo e delle sofferenze del popolo tibetano, dedicandosi a risolvere la questione del Tibet, raggiungendo il governo cinese per trovare una soluzione reciprocamente vantaggiosa, negoziata e non violenta. Sul white paper del governo cinese, recentemente pubblicato, il Sikyong Penpa Tsering ha detto che l'amministrazione centrale tibetana è aperta ad inviare persone per verificare tutte le affermazioni fatte dalla Cina nel libro bianco. Il Sikyong ha espresso solidarietà a tutti i tibetani che sono stati feriti o hanno perso le loro proprietà a causa del grave terremoto che ha scosso la regione di Golok in Tibet domenica scorsa. I reiterate my commitment to direct all my energies in carrying out the responsibility of finding a lasting solution for the Sino-Tibet conflict and looking after the welfare of the Tibetan people. The Chinese government has, on the 21st of this month, issued a white paper titled Tibet since 1951, Liberation, Development and Prosperity. All I can say today is that we are open to sending people to verify the claims made in the white paper. On the 23rd of this month, a severe earthquake shook Golok region in Tibet. We express our solidarity with all the Tibetans who have been injured or lost their property due to the natural disaster. Number 4, one of the first tasks of the administration would be to look into what more can be done to contain the spread of COVID-19 within the Tibetan communities in India and Nepal. We will review the structure of the COVID task force both at the central and local level and take all possible remedial measures.
I will be issuing a statement on remedial measures and guidelines by the administration in a day or two. Per quanto riguarda le sfide sanitarie in corso affrontate dai tibetani in India a causa della pandemia, il Sikyong ha detto che rivedrà la struttura della Task Force Covid sia a livello centrale che locale e prenderà tutte le misure correttive possibili. Una dichiarazione sulle misure correttive e sulle linee guida dell'amministrazione dovrebbe essere rilasciata presto. Penpa Tsering è il quinto Sikyong eletto direttamente, prima conosciuto come Kalon Chipa. È succeduto a Lobsang Singhi in qualità di terzo Sikyong, eletto dopo la completa devoluzione dell'autorità politica da parte di Sua Santità il Dalai Lama nel 2011. A causa delle restrizioni alla partecipazione imposte dal governo statale di Himachal Pradesh per motivi del Covid-19, la cerimonia di giuramento è stata trasmessa in diretta streaming sulla pagina Facebook di Tibet TV, che è stata vista da più di 20.000 persone da tutto il mondo. Il commissario capo della giustizia tibetana Sonam Norbu Dakpo ha amministrato il giuramento di ufficio e di segretezza al Sikyong Penpa Tsering. Da quando il Sikyong Penpa Tsering è stato eletto come presidente dell'amministrazione centrale tibetana, ha ricevuto messaggi di congratulazioni dai leader di tutto il mondo. Parlando della resilienza del popolo tibetano, la presidente della Camera degli Stati Uniti, Nancy Pelosi, ha detto: «Ora più che mai la sua voce risoluta e la sua instancabile leadership come Sikyong saranno necessarie per portare avanti questa tradizione vitale e far avanzare la causa della pace». Parlamentari e sostenitori del Tibet provenienti da tutto il mondo, compresi Canada, Regno Unito, Stati Baltici, Unione Europea, Cile, Francia, Belgio, Slovacchia e Repubblica Ceca, si sono congratulati con il Sikyong Penpa Tsering e hanno espresso i loro calorosi auguri e un rinnovato sostegno all'amministrazione centrale tibetana e alla causa tibetana. Nel dare il benvenuto al nuovo Sikyong, il gruppo parlamentare australiano per il Tibet si è impegnato a continuare a sostenere la lotta tibetana durante un incontro tenutosi al Parlamento con il nuovo rappresentante di Sua Santità il Dalai Lama e dell'amministrazione centrale tibetana, Karma Singhi. Sua Santità il Dalai Lama ha concesso un'udienza virtuale al presidente uscente dell'amministrazione centrale tibetana, Singhi, e ai membri del 15° Kashag giovedì mattina, mentre si congedavano al termine del loro mandato. Il presidente uscente, Lobsang Singhi, ha espresso il suo apprezzamento per tutti gli eventi di addio organizzati da molte persone e organizzazioni di diversi paesi per esprimere la loro gratitudine per i suoi 10 anni di servizio. Nel suo discorso d'addio, il presidente uscente ha ringraziato tutti i tibetani per il loro sostegno e per avergli dato l'opportunità di adempiere alle ultime parole del suo defunto padre, che era di essere al servizio di Sua Santità il Dalai Lama e di lavorare per la causa della nostra nazione occupata. My role as the Sikyong ends today, but my resolve to fight for the Tibetan cause will continue and will remain strong forever. I was born a freedom fighter and I'll die a freedom fighter. Il Dipartimento dell'Educazione Scolastica e dell'Alfabetizzazione del Ministero dell'Educazione del governo indiano ha approvato il trasferimento delle rimanenti 6 scuole della Central Tibetan School Administration alla Sambota Tibetan School Society. In seguito alla decisione della Union Cabinet, la Central Tibetan School Administration ha finora trasferito 33 scuole materne, 9 elementari, 5 medie, 5 scuole secondarie e 3 superiori alla Sambota Tibetan School Society, una società gestita dal Dipartimento dell'Educazione dell'amministrazione centrale tibetana. Il nuovo museo tibetano a Ganchen Kishon è stato lanciato venerdì scorso dal presidente uscente Lobsang Singhi dopo il completamento con successo della fase preliminare presso la sede dell'amministrazione centrale tibetana. Il presidente uscente Singhi ha considerato l'istituzione del museo come una delle principali priorità del suo mandato, compreso il progetto e-Chajel, ossia il Green Book, e la consegna della Central Tibetan School Administration all'amministrazione Sambota. In coincidenza con le affermazioni propagandistiche della Cina sui 70 anni di liberazione del Tibet, il Tibet Bureau di Ginevra ha organizzato un evento virtuale di 3 giorni, venerdì scorso, sull'accordo dei 17 punti e sui 70 anni di oppressione in Tibet, con una serie di tavole rotonde in cui speaker e ricercatori di gran rilievo hanno evidenziato le violazioni sistematiche della Cina dei diritti umani e la distruzione della cultura e dell'ambiente naturale in Tibet, nonché le politiche cinesi di liberazione e di inadempienza. Il Comitato per i diritti umani e gli aiuti umanitari del Parlamento tedesco ha emesso una dichiarazione sulla firma di 70 anni fa dell'accordo dei 17 punti tra il governo della Repubblica Popolare Cinese e i rappresentanti dell'allora governo tibetano, evidenziando la violenta repressione e le sistematiche violazioni dei diritti umani che la Cina ha compiuto in Tibet negli ultimi 70 anni.
Il Cross-Party Group sul Tibet del Parlamento scozzese ha rilasciato sabato scorso una dichiarazione di 2 pagine sul cambiamento climatico del terzo polo, una sintesi e un'analisi dei recenti risultati scientifici dello Scottish Centre for Himalayan Research, l'Università di Aberdeen per il gruppo trasversale sul Tibet. Il Cross-Party Group on Tibet chiede anche al governo britannico di assicurare che la questione del cambiamento climatico nel terzo polo sia affrontata nel contesto della COP26. Tserin Wandu, residente a Winterthur in Svizzera, ha concluso venerdì scorso il suo rally in bicicletta da solo davanti alle Nazioni Unite, portando un appello all'ufficio dell'Alto Commissario delle Nazioni Unite per i diritti umani a Ginevra. Il 46enne Wandu ha iniziato il suo rally in bicicletta il 7 maggio da Winterthur a Ginevra, percorrendo quasi 1000 km in condizioni di maltempo per sensibilizzare l'opinione pubblica sui 70 anni di violenta repressione in Tibet e per rendere la Cina responsabile delle sue violazioni dei diritti umani. I 70 anni si riferiscono al periodo della firma dell'accordo dei 17 punti sotto minaccia militare tra Tibet e Cina nel 1951. Per questa settimana è tutto, vi ringrazio per aver guardato Tibet TV e ci vediamo la prossima settimana.